Prendere il Vangelo sul serio, seguire l'impegno di un cammino di conversione del cuore, aperti alla carità e guidati dalla misericordia del Padre. E con questo augurio alla comunità che il Vescovo ha accompagnato l'ingresso di Don Pino Privitera come nuovo parroco di San Lorenzo della Costa a Santa Margherita Ligure. Un momento di gioia per una comunità che dopo la rinuncia di Don Berto, Repetto e il mezzo secolo di storia insieme a Don Giambattista Cuneo aspettava da tempo l'arrivo di una guida spirituale. Nell'arrivo del nuovo parroco, ha commentato il Vescovo, si realizzano due desideri: quello appunto di una comunità che cercava un pastore e quello del nuovo parroco che aveva bisogno di una parrocchia da guidare per rafforzare il suo legame con Cristo. La comunità è pesante, è più difficile, impegnativa, però è una necessità per un pastore avere una famiglia spirituale, diciamo, in cui si è dentro proprio perché si è battezzati, si è scelti. Il passaggio da amministratore a parroco nei mesi scorsi è stato quasi scontato per la gente di San Lorenzo della Costa e Don Pino, che si sono incontrati e stimati da subito. Con l'ingresso ufficiale si è voluto vivere un momento importante per tutta la comunità parrocchiale. Nel suo discorso il nuovo pastore ha chiesto franchezza e disponibilità ai parrocchiani. Ispirandosi all'insegnamento di Papa Francesco, ha annunciato di voler essere un sacerdote in mezzo alla gente. La persona, se non si confronta, se non dialoga, se non prova a verificare, annunciare quello che è importante per sé, non cresce, la persona si fossilizza, si atrofizza, quindi è una necessità, diciamo, spirituale come cristiani, ma anche come pastori, ma anche come uomini. Ecco. Qui siamo in un luogo bello. L'augurio finale è quello che da qui parta e diventi bella la vita di ciascuno. Sì, perché la vita diventi, come diceva la liturgia di questa seconda domenica di Avvento, il Signore possa portare a pienezza in noi, a compimento in noi quello che ha iniziato. Ad accompagnare l'ingresso di Don Previtera anche spiritualmente la Società Operaia Cattolica di Nostra Signora dell'Orto. Il sacerdote resta canonico della cattedrale e guida spirituale e qui potrà contare ancora di più sull'aiuto dei soci dell'associazione che custodisce il santuario mariano. Noi siamo vicini a lui e se lui avesse bisogno di noi siamo sempre a sua disposizione.